Nel mezzo del cammin di nostra vita Mi ritrovai per una selva oscura Che la diritta via era smarrita Ai quanto a dir qual'era e cosa dura Questa selva è selvaggia e aspra e forte Che nel pensier rinnova la paura Tanto è amara che poco è più morte Ma per trattar del ben che io vi trovai Dirò delle altre cose che io vo scorte Io non so ben ridir come ventrai Tant'era pien di sonno a quel punto Che la verace via abbandonai Ma poiché fu al pied un colle giunto Laddove terminava quella valle Che mavea di paura il cor compunto Guardai in alto e vidi le sue spalle Vestite già dei raggi del pianeta Che mena dritto altrui per ogni calle Allor fu in me la paura un poco quieta Che nella...